Il Linguaggio del Ballo Volevo conoscere il vincitore dell'anno scorso Con vero piacere Allora stringi la mano al prossimo campione Quella ti sta manipolando Vuoi che balli con nemico? Non puoi tradirci Gira tutto sempre intorno a te Quello che ora voglio è vincere Sei soltanto un ragazzino arrogante Sta lontano da lei! Vincere è l'unico modo per scappare da qui Vincere è l'unico modo per scappare da qui